Il cuore del santo curato D'Arsa Voglio che il mio cuore te lo ripeta tante volte, quante volte respiro. Ti amo, mio divino Salvatore, perché sei stato crocifisso per me e mi tieni qua giù crocifisso con te. Mio Dio, fammi la grazia di morire amandoti e sapendo che ti amo. Amen. Salvatore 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 La santità, come ha fatto San Giovanni Maria Bianneri. Dicevamo il canto della Salvia Regina ha chiuso questa solenne celebrazione e noi potremmo dire abbiamo ora la gioia di passare la linea al santuario di Fatima Grazie a tutti.